Ciao a tutti ragazzi, oggi faremo un bel passo nel passato, andremo a vedere la vecchissima versione di Minecraft, anzi proprio la primissima, la 0.9.0 Alpha Bullet 2. Andiamo a vedere intanto l'impostazione. Locale, multiplayer, mettiamo tutti i suoni. Comandi non c'erano ancora. Ah, però ci sono i mondi della mia nuova versione di Minecraft. Però noi ne faremo no. Penso si possa usare solo la versione inglese. Si possono mettere solo lingua inglese. La versione di Minecraft non c'è ancora il cambio di lingua. Infatti non c'è. Vabbè, uguale. Nuovo mondo. Facciamo prima creativo per esplorare un po' i blocchi. Per vedere fare anche il perché mi ricordavo che c'era un bug della vecchia versione. Che i comandi erano troppo grandi. Quindi vediamo se è possibile abbassarlo un po'. Allora, qui c'è la difficoltà. Il cambio di nome. Pad. Mettiamo così. Come ti dico, in questa versione c'è ancora il quindi fatemi sapere se trovate qualche croce fatto da qualche gioco che non mi piace, che assomiglia proprio a cosa. Vediamo un po'. Ah, c'era già l'ossidiano, però da quanto mi ricordo Nether non si faceva con l'ossidiano, ma si faceva con Netherrator, che è questo. Era un buon blocco e si può ancora ottenere tramite un'applicazione toolbox di Minecraft. Mi pare che solo su Apple 4 funziona il comando della torre. Invece per Android e per tutti i dispositivi mobili servono per forza quella toolbox. Va bene. Se non sbaglio. Ah, qui c'era già la Bedrock, me ne ho scordato. Non c'erano ancora i comandi destri, per cui... Ah. Quanti pochi mob che c'è? Anche c'è lei andiamo a vedere un po' i mob che ci sono. Ah, perché scoppiava in creativo? Io mica me lo ricordavo che scoppiava in creativo il creeper. Quindi se mi avvicinavo... Senti... Quindi il creeper nelle vecchie versioni scoppiava anche il creativo, no? Wow. Però non ci fa niente, invece ora il creeper scoppia solo nel solo. Sì, immagino.
accessori abbastanza diversi da quello della nuova versione più antica. Ok. Qui c'è la vecchia texture dello smeraldo, ve la ricordate? Non penso si possa fare. Penso che ancora c'era la chat, però mi ricordavo. Comandi ancora non erano inseriti. Fai provare a mettere il game mode, ma sono più che sicuro che non funzionerà. No, infatti in questa versione non c'era ancora comandi, nella versione Java sì, c'era anche la vecchia versione, ma su quella bella no. Inventare è abbastanza diverso. Andiamo a fare il sonno. Posso giocare in un mondo oggetto? Perché sono morto? Questo potevamo farlo. Sì, penso di sì, però un secondo. Io tornare in creativo. Non lo lasciamo così. Ok, oggi indica. Non c'era ancora. Oggi indica. Quanto oggi indica. Ora veramente. Sì, vecchio punto accresciato. Andiamoci a fare un altro giretto. Perché poi questo ragazzi è Minecraft che abbiamo sempre fatto. Qui serve. Questo poteva già. Questo poteva. Oh, come ho fatto? Pensavo non principale, però non lo. Non mi ricordo se si poteva. Ok, allora mi ricordavo c'è un modo per cambiare skin, però non si poteva ancora cambiare skin. Forse sto confondendo con la versione un po' più moderna.
Perfetto. Vediamo per di 15 anni. Questa si è laggata perché non è una nuova versione probabile. Quest'app è stata realizzata per una versione precedente di Android. Potrebbe non funzionare correttamente proprio perché ha disponibilità di aggiornamenti. Contatto lo sviluppatore. Vedete? Infatti è la versione vecchia, ma lo dice anche il telefono che è una versione vecchia del gioco. Proviamo a farlo. No, ancora qui c'era. Ah, qui moriamo. Qui si muore. Invece no, Minecraft anche sempre bello che non si muore. Fa il portazzo già che non funzionerà. Accendiamo. Che? Ha buggato, sì, ha buggato. Pensate, oh, ha buggato proprio. Potete anche scaricarla voi, ovviamente, la versione vecchia di Minecraft. Dovete salvare tutti i dati della versione nuova di Minecraft, tutti i dati del nuovo punto 17.2 o della punto 3, non mi ricordo quelli ci siamo bloccati, sul vostro account Microsoft. Una volta che vi siete assicurati che tutti i mondi sono salvati, cancellate il vostro Minecraft, tranquilli, non perderete nessun dato, e poi andate sul link che vi lascerò in descrizione, che vi porterà a questa pagina dove c'è scritto Minecraft Pocket Editor 0.9.0 alfa, punto di accesso di descarga. Voi fate descarga, attivate sorgenti sconosciute dalle impostazioni di sicurezza del vostro dispositivo. Una volta che avete cliccato su descarga vi apparirà un avviso e vi faccio vedere qual è. Una volta avete fatto la scarica vi apparirà un avviso con scritto confermare l'installazione. Voi mettete ok
A quel punto dobbiamo andare su Chrome, torniamo su Chrome. Questa parte la dovete fare per forza su Google Chrome. Cliccate sui tre puntini bianchi, download. Questo sarà Minecraft, ci cliccate. Assicurate prima di aver disinstallato il Minecraft quello nuovo. Ci cliccate una volta. Minecraft Pocket Editor, puoi installare un aggiornamento e disaggiornamento a me perché ho già installato. Però voi vi dirà, vuoi installare Minecraft, voi fate installa. App non installata, a me dice app non installata perché ho già installato Minecraft versione vecchia. Ora lo disinstallo per farvi vedere che funziona. State tranquilli, i vostri mondi, se avete fatto accesso con un account Microsoft, non verranno assolutamente persi. Infatti, come avete visto prima, io ci sono tutti i miei mondi hanno 1.17 anche nella versione vecchia. Faccio vedere che appunto non funziona. Lo rifaccio. Alcune volte può buggare e dirvi errore, come è successo a me. Ma ricliccando andrà. Infatti non mi dice più installa un aggiornamento e dice installa questa applicazione. Io faccio ok, aspettiamo. Ora siccome appena cancellato mi dirà errore. Se vi dice sempre errore, come capita a me, dovete fare così. Andate su Play Store. Io l'ho messo nella cartella. Poi andate a scrivere 7zip. Scorriamo in giù al terzo risultato, ci clicchiamo, lo installiamo, lo apriamo, accettiamo tutti i permessi, facciamo download, cerchiamo Minecraft, facciamo installo. Se vi do un altro errore, estrai qui, mantieni lo schermo. Ora mi dà tanti errori perché l'ho già installato in precedenza, avete anche visto voi, però a voi funzionerà. Non vi preoccupate che
Per tornare al 9.17 basterà fare Play Store, Minecraft. Se avete installato la versione vecchia vi dirà qui sotto se avete la versione vecchia, aggiorna. Voi aggiornate e tornerete in automatico alla 1.17. Ora io installo la versione nuova, infatti. Tutto tornerà alla normalità. Ora c'è molto spazio, ovviamente cancellerò qualcosa e niente, noi ci vediamo al prossimo video. Mettete like, condividete il video, iscrivetevi, cliccate sulla campanella per attivare tutte le notifiche, vedere quando esce un nuovo video, e vi ricordo che il video di collegare la Switch Live è sempre più vicino, non vedo l'ora di portarvelo. E poi innanzitutto, poi più avanti troverete anche video fatti sul drone, perché fra un po' ordierò un drone da Amazon e farò molti video che vedrete su un altro canale che vi lascerò in descrizione. Ognuno di questi video ve lo lascio ancora in descrizione perché non è ancora arrivato il drone, appunto. Innanzitutto, poi ci sarà anche un terzo canale dove magari troverete video del drone sicuro, ma praticamente in diretta. Farò anche delle dirette dal telefono mentre io stesso guido il sole. No, scusate, non il sole. Scusate ragazzi, mi sono sbagliato e volevo vedere mentre guido il drone. Vedete quello che vede il drone. Posso fare 2 riprese, quindi attivare 2 camere insieme, per cui non faremo la ripresa, vi farò solo vedere come vede il drone senza fare 2 riprese, perché se attivo la camera normale, la camera interna, questa qui dove sto riprendendo ora, si blocca. Allora, io ora vi consiglio di fare una cosa. Vi ricordo anche che ci sono gli sconti su Netflix che sono abbassati di prezzo e di andare sempre a revisare un'altra app che volevo portarvi oggi, sempre per guadagnare, però questa volta l'app non è solo per guadagnare Google Play Card, ma anche per altre gift card, come per esempio quella di Amazon. Andate sul Play Store e scaricate quest'altra app, Friend Gift Card Generator. Fate next. Ok.
questo punto mettete tutto, email e nome. Ogni volta che chiuderete e riaprirete l'app, ve lo richiederà sempre e dovete mettere stessa password e stesso nome. Io taglio. Una volta messo tutto, nome e email, fate getter per confermare e vi andrà a quest'altra schermata. A questo punto fate start app, app, share app. Non dobbiamo fare start app. Qui ci sono tutte le gift card che volete, solo queste sono disponibili per il momento. Scegliamone una. Io andrò per esempio per quella da Amazon. Al massimo per ogni gift card di solito sono 100 euro, ma 100 dollari, scusate, ma ci sono anche alcune che hanno il massimo da 50. Ok, io vi consiglio di comprare da Amazon e di fare questi sempre i gift card da Amazon che tornano molto utili. Ah già, vi volevo dire che sono gratis ovviamente i gift card. Ora cliccate quello che volete, starà elaborando la gift card. Vi manderà questo avviso. Noi che dovremo fare? Scattare uno screenshot. Una volta abbiamo scattato uno screenshot, che dobbiamo fare? Andiamo sul Play Store e installiamo traduttore Google. Andiamo su traduttore. Fotocamera. Importo. Scegliamo il contenuto che voglio importare, in questo caso lo screenshot a cui vi ho fatto la foto. Di solito è il primo. Starà scansionando, voi fate seleziona tutto. Ok, cliccate qui su genera gift card. Ora qui vi dirà questo cartellino qui, il 20% generato di carte regalo gratuito. Grazie Dave, sei ricevuto con successo il codice promozionale per la tua carta regalo. Il nostro team controllerà tutto il successo dell'ordine. Ogni sabato selezioneremo 20 vincitori. Per vincere la carta regalo vi invieremo carte regalo ai vincitori tramite indirizzo mail. Aumenta le tue possibilità di ottenere una carta regalo ordinando nuovamente la carta regalo dopo 24 ore. In bocca al lupo. Per favore non dimenticare di supportarci con rete, app, share app, il generate e il codice. Perfetto. Se ci appare questo avviso significa che è tutto andato bene con successo. Ovviamente a me ci sarà scritto Davis, ma a voi ci sarà scritto il vostro nome o quello che avete messo. Quindi mi raccomando, dopo 24 ore rigenerate la stessa gift card che avete rigenerato prima, in modo che avete più possibilità di vincere. Poi aspettate che arrivi il sabato e controllate il sabato le email
che avete messo nell'app per vedere se avete vinto. Se avete vinto vi arriverà il codice, se no rigeneratela e poi aspettate il prossimo sabato per vedere se siete più fortunati. Io finora non sono riuscito a aggrapparmi solo 3 carte da mazzo. E basta, questi era come installare la vecchia versione di Minecraft, anzi aprirsi la versione di Minecraft e come avere gift card gratis.